Musica Benvenuti vediamo insieme le previsioni meteo per venerdì 14 gennaio. A nord il tempo sarà stabile con cieli sereni ovunque. Temperature in rialzo soprattutto sulle montagne, massime comprese tra i 9 e i 14 gradi. Valori diurni più contenuti lungo il Po. Al centro giornata in totale stabilità con cieli sereni o comunque poco nuvolosi, eccetto per alcune nubi sulla Sardegna meridionale. Temperature in rialzo massime comprese tra i 9 e i 13 gradi. A sud residua nuvolosità in Sicilia con nubi sparse al mattino con tendenza a rasserenamenti nel pomeriggio. Nuboloso altrove. Temperature in rialzo massime comprese tra i 9 e i 14 gradi. Per questo appuntamento il meteo è tutto, grazie di essere stati con noi e buon proseguimento.